Notizia per voi Pronto? Notizia per voi, ho deciso di sposarmi Dio a lei che sta facendo un grave errore Benvenuti a Las Vegas E un ordine, mettetevi in qua Allora, droga mia, vedi La pasticca per la pressione vale? Ci divertiremo come nel 59 Sarà un weekend di puro spallo Questo signorino festegna la via Quattro vodka Red Bull Siete voi ASMR Questi vodka Red Bull sono strani Mi sento sbronzo e elettrizzato Allo stesso tempo Mi metterei pure a ballare Ma l'ho sempre fatto in coppia Anche se a lui ormai non gliene frega niente Magari ci provo, magari no Ma che di sti